6, 5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 5, dosso, tieni sinistra, in destra 4, chiude 2 meno, occhio chiude 2 meno, 10 e ritarda poco, sinistra 2, sinistra 2, in anticipa sinistra 4, e ritarda poco, destra 3 sale, e 20 e destra 2 lunga, destra 2 lunga, 20 e sinistra 2 più lunga, chiude, occhio chiude, in destra 2 meno meno, e subito sinistra 1, e subito sinistra 1, sfiora sinistra, e sfiora destra, in sinistra 3, in sinistra 4, 50, occhio dosso dritto, destra 1, 20 e destra 1, in sinistra 1, 30, destra 3, in sinistra 1, per attenzione occhio interno destra 2, occhio interno destra 2, 40, e sinistra 4 meno, per sfiora destra, per sinistra 3, occhio, per sfiora destra, e destra 3, più salta, in sinistra 2, 20, anticipa destra 2 più, apre, 70 sinistri, 20 e destra 4, meno meno lunga, meno meno lunga, sul dosso, tieni sinistra, in sinistra 4 più, 50 e destra 4, e subito sinistra 1, no, e subito sinistra 1, no, 70 sinistri, destra 2 lunga, chiude, destra 2 lunga, chiude, in sinistra 2 meno lunga, e chiude, meno 30, sfiora sinistra e destra, 70, ritarda sinistra 4, chiude, intieni destra, dosso tieni centro, in anticipa sinistra 2, attenzione all'uscita, occhio, oh, sinistra 2, attenzione all'uscita, 70, ritarda sinistra 2 meno, per destra 1, per destra 1, in anticipa sinistra 4, sinistra 4, in ritarda destra 2, destra 2, 20 ritarda sinistra 2, meno lunga, in anticipa destra 4, anticipa destra 4, 20 anticipa sinistra 4 più, 20 anticipa sinistra 4, in destra 3 più, in destra 3 più, in sinistra 3 più, no, 3 più no, occhio, 3 più no, 20 sfiora destra, sul ponte destra 3, destra 3, 20 anticipa poco sinistra 3 più, in ritarda destra 2, meno scivola, destra 2, meno scivola, 80, ai pini, ritarda infine, sinistra 4, 20, e sinistra 3, 70, sinistra 3, 70, sfiora sinistra, per destra 3 più, destra 3 più, in destra 4, in anticipa sinistra 4, 50, al palo, ritarda sinistra 4, e in fila, 60, anticipa sinistra 5, in ritarda sinistra 2, sinistra 2, 60, occhio, e ritarda destra 2, meno meno, chiude, occhio che chiude, eh, 30, e ritarda in fila sinistra 3, 50, ritarda in fila sinistra 3, meno meno, 30, e ritarda destra 2, lunga, destra 2, lunga, 50, anticipa sinistra 3, più, in destra 3, più, lunga lunga, chiude il muro, occhio, chiude il muro, eh, 30, e ritarda sinistra 2, lunga, chiude, 20, e ritarda, e ritarda, destra 3, più, sale, 60, ritarda in fila, sinistra 2, meno, apre, 60, anticipa sinistra 5, 50, sconnessi, e ritarda, destra 2, meno, lunga, destra 2, meno, lunga, 20, tieni destra la balla, per sinistra 1, per sinistra 1, vai 200, vai 200, vai 200, a fine sconnesso, e ritarda sinistra 3, più, lunga, occhio all'olio, per destra 3, più, apre, 100, alla casa bianca, ritarda la balla, destra 2, meno, sconnessa e stretta, sconnessa e stretta, per sinistra 3, 30, addosso, anticipa sinistra 4, più, 40, e ritarda destra 4, chiude 3, no, chiude 3, no, per anticipa sinistra 3, più, 60, sconnessi, e anticipa sinistra 3, più, e attenzione al muro, anticipa sinistra 3, più, in destra 4, per ritarda sinistra 3, meno, lunga, chiude, occhio, chiude, occhio in uscita, per anticipa destra 5, e 70, ritarda poco, sinistra 4, meno, sconnessa, 20, e anticipa sinistra 3, occhio 3, eh, in destra 3, chiude, 3 chiude, 50, addosso, tieni centro, in ritarda sinistra 4, meno, lunga, per destra 3, lunga, lunga, e chiude 1, alle rocce, chiude 1, alle rocce, per sinistra 1, 30, e anticipa destra 3, dosata, 40, anticipa destra 4, meno, 30, e ritarda in fila sinistra, 2, meno, occhio, 2, meno, 20, dosata, destra 4, due, tempi, 20, dosso, tieni centro, in destra 4, più, in anticipa sinistra 4, e 40, anticipa sinistra 5, vai, 80, destri, e dosso, tieni centro, in destra 3, lunga, tieni, in anticipa sinistra 3, più, lunga, 50, e ritarda in fila, sinistra 2, più, giude, sinistra 2, più, 20, sinistra 5, due, tempi, in ritarda destra 3, destra 3, in, sfiora sinistra, per destra 4, più, 20, sconnesso, dosso, tieni sinistra, per destra 3, corta, 20, anticipa sinistra 3, 30, sconnessi, 30, sconnessi, e sinistra 3, più, infine.